Sono freschissime le aragoste e quando dico aragoste intendo aragoste di prima qualità Crostacei ancora vivi Facisti trevici non ci voleva dire niente Lasciatemi cantare con la chitarra in mano Lasciatemi cantare sono un italiano Buongiorno Italia gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente Con l'autoradio sempre nella mano destra e un canarino sopra la finestra Fammi guardare la pancia amore mi metti in difficoltà Tirala in dentro E l'ho già tirata dentro Non può star più dietro signore Spia attento agli orfanelli Vedi a già beccare tutti e due gli orfanelli Lasciatemi cantare Bella Toribola Ciao Toriboli Mi vado via Vado lontani Che colpo Lasciatemi cantare Una canzone bianca